I'll pull and smash while you dance! Può volare così in alto, faccio scarecciare il cielo! Out of her way! Sempre più in alto! Charge! Wow! Wow! Oh! Wow! Boing! Pegazoo, in cielo a tutta velocità! Wow! Be careful! Poni a tutta velocità! Wow! Woo! Out of her way! Woo-hoo! Boing! Wow! Il potere dell'amicizia vince sempre! Spero proprio che il Discord non stia schiacciando un pisolino! Sentre noi ci correggiamo i suoi errori in uva colore! Il potere dell'amicizia vince sempre vince! Sembra proprio una missione perfetta per... Dispare, Oza! Big time! Like mega-awesome party with a cake big time! Scoppiare questo portale come fosse un palloncino! Time for a pony upgrade! Choose a pony! Time to make applesauce out of this portal, Applejack! O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O! Wow! Boing! E' hora di andare! Hop-hop! Wow! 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 Dritta verso il cielo, Pinkie Pie! Oh, look! Watch out! Wow! Pony, coming through! It's raining apples! Sei incredibile! Un punto a favore Spero proprio che Discord non stia schiacciando un pigiolino Mentre noi ci correggiamo i suoi errori in rubacolore Le cose iniziano a farsi difficili È tempo di potenziare i poteri dell'arcobaleno Puoi potenziare i poteri dell'arcobaleno Con l'energia monica e raccolto Mentre corti il potere dell'amicizia È inalestabile È tempo di scegliere un bagno Twilight Sparkle Dai l'addio a quegli irritanti ostacoli con lo scocchio magico di Twilight Well, anyone you want Twilight Sparkle This portal's magic is strong But the power of friendship is stronger Woohoo! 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 Buongiorno! Wow! Power up! Abracaboo! Wow! Hang in there! Vai così! Wow! Abracadabla! Boing! Wow! Wow! Woohoo! Woohoo! Wow! Esplosione di colore in arrivo! Woohoo! Dobbiamo usare il potere dell'amicizia per rimortare altro colore! Score one for the power of friendship! Scegli un vattice e iniziamo a correre! Le calde iniziamo a marchi difficili! È tempo di potenziare i poteri dell'arcobaleno! Scegli un vattice! The going is getting... This sounds like a mission for... Well, anyone you want! Pinkie Pie! It's a bouncing bonanza with Pinkie Pie! Her jumps and double jumps will go wild and move! Woohoo! Time to go! Let's bounce! Woohoo! Whoa! Wow! Woohoo! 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 Oh! Wow! Kanka! You're the best! Woooo! Boing! Woohoo! Wow! Esplosione di colore in arrivo! Spero proprio che Discord non stia schiacciando un pisolino mentre noi ci correggiamo i suoi errori in rubacolore! È il momento di scegliere un pony! È ora di prendere a calci questo vortice, Applejack! Wow! Hang in there! Diabono mele! Scorre 1 for the power of friendship! Discord owes us big time! Like mega awesome party with tank big time! You have enough pony power to upgrade your ability! Woooo! Time for a pony upgrade! This sounds like a mission for... Well, anyone you want! Woohoo! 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 Boing! Woohoo! La stagione delle mele! Fai farcela! Woohoo! Woohoo! That hurt! Boing! Woohoo! Wow! Estrusione di colore in arrivo! Dobbiamo usare il potere dell'amicizia per riportare altro colore! Keep going! C'è solo un pane per questo lavoro!